Al bacio dell'acqua feconda I gosce e grigiori di fumi e brume invernali sono peso mai conosciuto e quando liquido si riversa il vapore addensato nel cielo non è pianto gemente e ininterrotto di lacrime amare è rumore di perle cascata di note gioiose e la terra mai intrisa non marcisce ma rifiorisce al bacio dell'acqua feconda Grazie